Ci fate fare l'auguro. La mia Presidente. Alla vigilia sembrava che sarebbe stato più un testa a testa, invece alla fine lei ha preso il largo, testimonianza forse della volontà appunto di cambiamento di Milo. Sicuramente Milo ha dato un segnale forte di cambiamento, noi altri lo percepivamo durante la campagna elettorale, però il risultato ci ha dato ragione, le sensazioni erano giuste, la gente aveva tanta voglia di cambiare e i giovani sono stati sicuramente l'arma in più che ci hanno consentito di vincere questa competizione elettorale con questo ampio margine. È appunto un ampio margine, adesso è il momento dei festeggiamenti naturalmente, però si ricomincerà subito a pensare a Milo. Cosa prima di tutto? Prima di tutto bisognerà pensare ad affrontare il problema di questi articolisti che ai quali in qualche modo bisogna dare una risposta per capire se riusciremo a risolvere questo problema, e poi chiaramente iniziamo con l'estate a capire com'è la situazione. Insomma, ci sarà tanto da lavorare, però noi abbiamo tanta voglia di fare, abbiamo l'entusiasmo dei giovani che sicuramente ci darà la forza per fare bene. Lei ha deciso appunto di puntare sulla giovane età più che sull'esperienza, è stata una scelta volontaria? Sì, sicuramente questa è stata una campagna elettorale senza alcun compromesso, un gruppo giovane sicuramente che darà forza, darà vitalità all'azione amministrativa, quindi zero compromessi, tanta voglia di fare, io penso che faremo bene. Adesso lei è chiamato però naturalmente a governare l'intero paese, quindi chi l'ha votata e chi non l'ha votata, ascoltare tutti. Finita la campagna elettorale, questa è sicuramente la cosa che faremo, amministreremo per tutti i cittadini di Milo, per chi ci ha votato e per chi non ci ha votato, perché questo è il nostro spirito, noi vogliamo dialogare con tutti i cittadini e nessuno escluso. Lei è stato critico con il sindaco uscente proprio in questa mancanza, diciamo, di comunicazione a volte con la cittadinanza. Ecco, sì, un dialogo è mancato sicuramente nell'ultimo periodo, noi faremo del dialogo la nostra arma, cioè il nostro atteggiamento principale, parlare con la gente, rispetteremo il nostro slogan, dialogare per ripartire e ricostruire e ridare forza a Milo, vitalità all'economia, al turismo, a tutto quello che c'è da fare. E c'è da capire qual è l'effettiva situazione economico-finanziaria anche delle casse. E questo sicuramente, ma ci rimetteremo al lavoro e vedremo di capire questa situazione quanto prima per poter programmare appunto quello che c'è da programmare.